Grazie a tutti Che c'è papà? Che hai visto? La solita mosca Papà per favore come sei andato? Non vuoi dire sì o no? Mi scopo Cosa papà? L'ho fatta Cosa hai fatto papà? Una buzza ad uina Tutte le volte così Ma vai in bagno a farle Non che ti costa Vai in bagno Io non le sono fatte da casa Per il produttivo E vai in bagno papà Lasciami lavorare Vai in bagno E' venuto papà oggi? Si? Si sente? Un po' E' il fatto attestamento Buongiorno dottor Bar Basta Ma sta ancora lì? Dove deve andare in bagno? Vai in bagno a madre Chi è? Ben Ben chi? Gross Grossi? Interno 1328 Buongiorno Buongiorno Scusi Non l'avevo riconosciuta Ma si è tolto qualcosa? Qualcosa? Gli occhiali forse? Forse Io vedi che è colpa tua E pensare che io qua dentro ho tante cose Quante cose? Quante cose? Troppe cose Dio quante cose E perché non me ne parli io? Ma che cosa ne vuoi sapere tu delle mie cose? Che cosa ne sai tu delle mie cose? Le mie cose non sono le tue cose Sono cose diverse E non le saprai mai E non esistere Ma è easy Ma chi è easy? Ha 12 anni 12 anni Ed è perfetto Ma è un bambino Oh bambino quello Ha piacerezza di me Di te E di tutto il condominio Oh Ma insomma chi è easy? C'è un tempo per tacere E c'è un tempo per parlare E farla per piacere Mi ha guardata Mi ha sorriso Ma sorpresa Mi ha toccato Ma bloccata E poi sbloccata Mi ha spogliata Mi ha guantato le cariglie E poi mi ha alzata Ma l'ha fatto Ma l'ha rifatto Ma di scatto Ma girato Mi sprovviso Ma penato Ho ruggito Ho ruggito Ma l'ha assolto L'ha graffiato Mi ha detto Ti è piaciuto E a quel punto l'ha pagato Era piccolo Così A ricevermi C'era l'impresario Chi? Io almeno credo Insomma una persona importante Era seduto là E mi aspettava Dio che uomo Aveva qui sulla pelle Sotto il naso E un brufo No baffe Dei baffi chiari E sotto una barba No chiaro E dal naso uscivano Cosa? Dei pellecchia Coscuri, mortidi, delicati Non davano molto fastidio Un po' uscivano anche dalle orecchie Si ricongiungevano alle sopracciglia E poi proseguivano E insomma Tutto un pelo Sì E allora Allora mi ha detto Lei è libera in questo momento E tu? Sì per un po' Sì E allora Allora mi ha detto Prego mi segua E zampettando davanti a me Mi ha presentato al regista Al direttore All'orchestra Al coro Alle maestrazze Alle comparse Ai colleghi E infine Mi ha affidato alla costumista E alle dodici salate Non mi hanno spugnata Mi hanno subito buttata addosso Veri bianchi Drapi bianchi Stoffe bianche Ricchi preghi Ma quelli no Intanto qualcuno cercava di infilarmi Un'emorbe parrucca bianca E contemporaneamente Dei strani tipi Mi spruzzavano addosso Un'enorme quantità Di polverina bianca Infine Mi hanno adagiata Sul grande trono Bianco Rocco L'acqua penetrava Don Cementi e Giulie Mentre Giulie Si lasciava penetrare Don Cementi Da qualcos'altro Giulia Sì? Sto abusando di lei Vero? No no Non ancora L'acqua penetrava Don Cementi e Giulie Lui è bene Lui è grosso Lui è gay Piacere Io sono gay Piacere No? Ha capito male Io sono Gagliano Lei è gay Il suo gatto è gay La sua macchina da scrivere è gay I suoi fogli Il suo divano La sua casa I suoi amici sono gay Io sono Gagliano È simpatico Non farò E non farò E non farò Perché non ci vanno al suo strumento? Ma che meraviglia! Veranissima! Su forza! Dici bel, dici bel Beh ecco Sì Lo strumento di per sé È alquanto interessante Ah E come si usa? Ma perché? Non lo sai? Ma cosa vuoi che ne sappia Gagliano? Ma cosa vuoi sapere tu? La prego Continui signor Bello Beh ecco Sì? Una volta che si ha confidenza con lo strumento Ah Si usa facilmente Ah Ci interessano le tante Come hai iniziato? L'ho scoperto da ragazzo Ma che tenero È maneggevole Non voglio dire Si regge bene? Sì certo Ma forse volete conoscere la tecnica Non si era capito? È molto semplice Si tiene lo strumento ben stretto Sì? E con quale mano? Ma come non lo sai? Ma cosa vuoi che ne sappia Cora? Ma cosa vuoi sapere tu io? La prego Continui signor Bello Sì Interrotto Ben stretto Ben stretto Lo si tiene ben stretto Ancora? Sì a questa altezza Poi dipende dalle mani O dalla bocca o Oh Dal fiato Continui la prego Ma è lì suo Com'è fatto Signor Brollo? Beh ecco Sì Presenta una forma Conico-parabolica L'offensivo che c'era qualcosa di para para Continui a descrivercelo Presenta una forma Conico-parabolica E' agile e ricco di effetti virtuosistici Appartiene a una famiglia di otto membri In generale a portarti in vita Sì? Bravo anche sì Come lo sapevi tu in realtà? Ma cosa vuoi che ne sappia scusa? A certo cosa succede Tu non pensi Non è pianeta in parte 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 Il timbro è caldo e sostenuto Si può accordare in ogni tonalità E' la melium che decide la catena Tu in là Qua Tappla più in là Prego signor Bello Ti manca dove sta? E io? Tu più in là e fermo qua E tu? E io? Squacquara quacquara Squacquara quacquara Mua Pè Duina Buio Fatto Di loro musica Fatto Css Marinalo Prendetemi per mano Pè E giù E su E giù E su E tu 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 Spiriti Ci siete? Sì Spiriti Mi sentite? E tu? Sì anch'io Chi mi vuole? Buon mondo Mornino Sei proprio tu E chi vuoi che si Nonno Più ti grandi che hai Per guardarti meglio Nonno Ma che buca grande che hai Per leccarti meglio Cosa nonno? Mi indovina cretina Nonno Cagliano E pianta ma ti fai lo scemo Non è voglio avere il nonno E lo do io il nonno Scusatelo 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 Aspetta una Che paura Mi farei perdere la pazienza Cagliere Ma perché Ha freddo? Non faccio così La prendo Mi viene del cuore Non si inventi Signor operario Perché Ha problemi di vista? Sono da sole? Sono da sola? Ma perché Ne viene più nessuno Proprio adesso? Che fa la mangià? Oh No Perché Che fa la mangià? Aiuto Oh Io però gliel'avevo detto Che c'erano i bandini Sulla vecchia colonna Si disse sì Tra stesse Io sono una grande Troia Troia Brava Era l'originale Proprio Proprio Sulla e Sulla e E ti Cosa? Casa Cosa? Casa Cosa? Lui nel film Dice la casa Scusa Lui Stiamo parlando Io ne parliamo Oh sì parliamo Sì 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 Aspetta Oh scusa Come ti chiami? Dimenticavo Io Beh E tu Io beh tu? No Io Beh E tu Ah tu beh E io Ma che stupido Duina Beh Duina Beh Dimenticavo Beh Dimenticavo Beh Dimenticavo Grazie a tutti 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 Grazie a tutti